Sei tu? Non ti ho sentita arrivare. Come stai? Bene, ma sono stanca, come sempre. Cosa hai fatto oggi? Sono stata lontano. Ho visto il sole annegare nell'oceano. Era bello? Sì. Sei ancora arrabbiata con me? Non lo so. Vorrei non esserlo più. Quando finirà questa storia? Non ne ho idea. Dobbiamo mettere un punto a tutta questa vicenda. Qualcosa che chiuda questo cerchio. Lo sai che non è facile. Ci vuole tempo. Ma quanto tempo? Quello che ci vorrà. Non bevo più da allora, lo sai. Dovrai perdonarmi prima o poi. Dovrò? E perché? Pensi che basti non bere più? Credi che una privazione basti a rimediare? Ma cosa vuoi da me? Cosa voglio? Voglio non trovarmi in questa condizione, in questo dopo. Voglio tornare a prima. Non si può, lo sai, non è possibile. E non sai cosa darei per... Sì, certo, me l'ho detto tante volte. E non so se lo dici più a te stesso che a me, per metterti a posto la coscienza. Ma non basta, sai, non basta più. È passato tanto tempo ormai, non cerco scuse. Ciò che ho fatto è terribile, ma non posso fare altro che invocare il tuo perdono. Solo questo ho. Il mio perdono? Sì, il tuo perdono. Cosa te ne faresti del mio perdono? Dopo come staresti? Dopo chi saresti? Vivresti meglio? Credo di sì. Starei in pace col passato, con te. E io? Come sarei io? Come continuerei? Non posso perdonarti. Se lo facessi, ti perderei per sempre. Ma non può continuare così, lo capisci? È un incubo continuo. Mi devi perdonare. Ti devo perdonare? E perché ho questo obbligo? Sono io che... Sì, maledizione, sì. Sei tu che... Quella notte ti telefonai, sperando, aspettando, mentre la vita scivolava via. Avevo bisogno di te e tu... Ero ubriaco e non sapevo, capisci? Non sapevo. Avevi bevuto, malgrado mi avessi promesso e giurato che avevi smesso. Ero a pezzi, il nostro matrimonio era a pezzi, la mia vita era a pezzi. Già, a pezzi. E come pensi che mi sentissi io? Perché uscii di corsa guidando senza cintura? Non ero forse a pezzi io? Io stavo malissimo, forse più di te, ma tu no, tu eri più a pezzi di tutti, di me e di te messi insieme. Non telefonai subito al 118 perché volevo che fossi tu il primo a correre, perché ti amavo, perché quando la strada diventò un albero il botto lo sentii nelle ossa, è a te che rivolsi il mio pensiero, volevo sentire la tua voce, ma tu... Non sentivo neppure il telefono squillare. Quando non sentii rispondere, capii che era tutto inutile. Non volevo più essere salvata. Volevo chiudere questo conto. E così non chiamai i soccorsi. Ormai quel silenzio in cui batteva il segnale libero del telefono mi aveva uccisa dentro. Cosa cambiava essere viva fuori ormai? Io non so. Se sei frutto della mia immaginazione o se davvero sei tu che torni ogni notte. Questa è la tua punizione, non l'assenza del mio perdono. Non saprai mai se sono una tua fantasia o sono reale. E come vedi, il mio perdono non risolverebbe proprio nulla. Nulla.